Musica Andre! Andre! Trea! Bravo! Bravo! È partito bene, è partito bene! Bravo! Bravo! Bravo, bravo! Vai, Daniel! Vai, Daniel! Eh sì, state lontano! E' una frase a lui qua, tutta a prende! Sto riuscito a fare la ripresa! Le fanno tre dei giri? Tre giri! Vai, Daniel! Bravo! Vai, Andrea! Vai, Andrea! Vai, vai, vai! Vai, Mattia! Vai! Vai, Davide! Adesso vai giù, che c'è in davanti, Irene! Vai! Vai a tutta, pedala sempre! Vai, Re! Vai, Gigio! Vai, vai! Vai, Gigio! Vai, Gigio! Vai, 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 vai! Vai, veloce! Vai, Simone! Vai, Simone! Vado a prendertelo davanti! Vai! Andiamo! Li sta andando a girare la canta! lei è troppo forte dai burrellino dai andrea vai andrea Alice togiti scusami guarda che bella questa lei è la tre davanti guarda quando ci sono i cinque ma mi dì a che velozità che fanno ma io io e lei vai Gidio vai Irene che lei è davanti le femmine dai Irene che qua c'è dai re dai vai Corina vai vai guarda dai Camilla bravo guarda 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 lo butta fuori grandissimo Lele dai così bravo attento a farlo rientrare stai attento oi vai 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 vant dai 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 guarda avanti, vedi giù mani sotto e pedala dai dai purenino vai che sei bravo vai che recuperi l'ultimo dai vai davide dai dai davide dai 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 gigio dai che ce la fai vai vai gigio vai vai come facevano che ne ha superato uno perché pedala vai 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 che ce la fai fai gioca con un aschio non molare allora vantilo chiude non chianti guarda ma è andata lei dai lei dai lei a tutta bravo bravo lei vai a tutta forza ragazzi Dai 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 da chi ...? Daihalten ... Dai? Dai? Dai Gigio che finita dai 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 che è finita, dai! Io abito qua, un po' a poso, una volta posiziona un po', prima di arrivare, uno per volta, non due, sarebbe l'ultimo, sarebbe l'ultimo di me, quando giri sai che come devi fare? A segure G3, a seguito il ruolo, 134 al comando, Fabio Pagliarino può seguire tutti gli altri, attenzione alla curva, la prima curva e poi via! Detto in tutti i modi! Vai Cristian, dai Leo, dai Filippo! Dov'è? Vai Filippetto! Non ha niente, non ha niente, non ha niente, non ha niente. Dai Iai, Iai, Enterprise! Dai Iai A holds, dai bud。 Hai aria! Dai Leo, dai Cristiano, vai Cricket, vai Filippetto! Bravo, bravo, bravo! Dai Gabriele! Dai ragazzi, è tutta! Dai Gricket! Dai Gricket! Bravo Luca! Dai Fabio, l'ultimo giro! Dai Ale, dai Ale! Sei staccata adesso, Floriana! Floriana va, dai Ilaria! Brava Ilaria, si sei brava! Dai, va bene così, brava! Vai Cricket! La mano attraversate adesso, per favore! Atenzione! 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 Grazie. Vai Viola! Vai Viola! Vai Viola! Vai Viola! Vai Viola! Vai Viola! Vai Giacomo cerca di recuperare in discesa! alene alene con la bicicletta hanno passato vai viola Giacomo un po' più avanti un po' più avanti un po' più avanti su bravo Giacomo più avanti recupera in discesa vai Gimmi dai vai Viola vai Giacomo vai Giacomo vai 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 dai Gimmi dai Viola forza Giacomo vai a prenderli in discesa vai Giacomo vai Giacomo vai Giacomo va bene io cerco più fila dai Giacomo più avanti più avanti sennò vanno via forza Andrea vai Giacomo vai Giacomo vai Giacomo vai Giacomo vai Giacomo vai Giacomo forza viola dai che sei brava dai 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 giacomo vai a prendere il prossimo giro sicuro dai giacomo forza una bella curva senza frenare porco mondo dai dai sul culo dai della serie con la dolcezza della serie con la dolcezza si ma cosa vuoi dolcezza ci vuoi la punta ogni tanto allarga e chiudi allarga e chiudi e non frenare e via Jimmy via bravo dai giacomo vai la prendere dai dai giacomo vai la prendere dai dai giacomo che vede dai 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 matti dai che vede bene ciao ciao di qua allargati vai dai chiudi il brutto dai giacomo pedala sempre dai bravo Simo accelano tutto vanno a prendere dai bravo dai dai bravo dai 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 allargati qua allargati e riparti dai che lo riprendi quello lì pedala sempre vai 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 dai giacomo sorpasso le vai a prendere andrea almeno lui dai giacomo sorpasso le vai a prendere andrea almeno lui dai giacomo dai che è finita vieni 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 dai giacomo dai bravo bravo dai dai finita dai dai giacomo dai che è finita larga e stringi dai giacomo non smettere lo smettere dai non guardare indietro a lei mattia su che è finita dai dai bravo questa è carlotta noi l'arena è scarpiniera questa è carlotta noi questo è carlotta noi dai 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 che ti chiudi a lei viola su bravo bravo dai dai che è finita su